Buongiorno, sono Win Avalon. Vorrei fare una comunicazione sul fatto che siamo dei esseri multidimensionali. Questo è un concetto totalmente fuori di come l'essere umano si percepisce. L'essere umano si è completamente identificato con il corpo fisico, con la materia. Si dice che nasciamo di polvere e che torneremo polvere, perciò c'è l'identificazione con la polvere considerata come quella dei cammini, della terra, e questo è pateticamente, diciamo, rivelatore di quanto abbiamo perso il contatto con la veritabile polvere di quale siamo estratti, che è la polvere di stelle. Assolutamente tutto ciò che pensiamo di venire dalla terra viene dalla luce, viene dal sole e non solo dal nostro sole visibile che è il centro del nostro sistema solare, ma anche di tanti altri soli che possiamo chiamare le stelle, che la sera, quando guardiamo il cielo, diciamo, ci mostrano questo cammino straordinario verso l'infinito che abbiamo tanta difficoltà a consapevolizzare dentro di noi, e la domanda è come recuperare l'infinito, questa coscienza dell'infinito che è in noi, questa aspirazione a uscire dalla nostra prigione terrestre e a passare a un altro livello di funzionamento sia spirituale che psichico sia fisico. E infatti la maggior parte delle religioni hanno cercato di trovare un mezzo per farci uscire di questa prigione di terra, che è il corpo, presentandoci il paradiso come un altro mondo, nell'aldilà, in un aldilà di quale non sappiamo bene dove si trova e come è fatto, ma c'è veramente sempre questo riferimento a un paradiso che sicuramente non è il corpo, perché il corpo, la vita sulla terra, generalmente è identificato con la sofferenza, e sia nel buddismo che nel cristianesimo, per esempio, troviamo veramente questo collegamento fortissimo nella vita terrestre con il soffrimento, e allora invece tutto questo deriva dal fatto che ci siamo tagliati delle stelle, della luce dell'universo, della forza dell'universo, della vita universale che è dappertutto, e più ci siamo tagliati di questa vita universale, più abbiamo limitato questa forza di vita in noi, e più abbiamo dato la prevalenza alla forza di morte, così che la durata della nostra vita si è ridotta, e adesso sembra che per queste generazioni in quale siamo la durata si allarga un po', ma in un modo abbastanza sconveniente, visto che la maggior parte delle persone perdono la testa dopo di una certa età, come se avessero dovuto morire prima. La medicina è riuscita a allungare il corso della loro vita, ma non il corso della loro, diciamo, capacità a percepire lucidamente ciò che vivevano, perché visto che non puliscano le terrificanti memorie delle grandi difficoltà della loro vita, e non dimenticate che più la gente va avanti in età, più conosce più morti di vivi, la gente, c'è un momento nella vita dove
siamo collegati a molto più morti, a molto più persone morte di persone vive. E allora tutto questo fa che la gente non ce la fa più. Il fardello che hanno sulle spalle è talmente pesante che è meglio rimuovere le memorie e uscire di questa realtà. E allora l'origine è che è questa identificazione con la terra, con i fardelli della terra, con la pesantezza della terra, e l'uomo non sa più volare, non ha più l'uso delle sue ali. Perché Mercurio è rappresentato con le ali dietro le spalle, con le ali ai taloni, con le ali, con un casco alato? Perché Mercurio rappresenta la capacità, la leggerezza, la capacità di divertirsi in ogni tipo di situazione, perciò che è rappresentato spesso con un adolescente o un bambino, diciamo, preadolescente, e sa tutto, lo può gestire in un modo divertente, perché è collegato con le stelle e in realtà è un pianeta, è il pianeta più vicino al Sole, perciò chiaramente è un essere solare e perciò ha questo collegamento straordinario con le altre dimensioni della creazione. Allora, quando dico che siamo esseri multidimensionali, che significa questo? Allora, significa che se definiamo il tutto, il divino, come una forza presente in tutto ciò che esiste, che include noi stessi, che include Dio, è supposto nella tradizione di essere il centro della sua creazione, il centro di tutto ciò che esiste, il centro di ogni creatura che esiste. Questo è straordinario perché significa che Dio è il centro di tutto ciò che esiste, ma visto che è dappertutto, non esiste un centro, tutto è centro. Niente può esistere fuori di questo centro che è Dio. Allora, noi siamo investiti, portatori di questo centro universale e siamo dappertutto contemporaneamente, ma se pensiamo che siamo unicamente la terra, nati della terra, e che torneranno polvere a un momento al momento post mortem, perdiamo questa abilità a farci portare tutto il tempo, a camminare sulle acque della vita, che è un simbolo assolutamente meraviglioso. Cristo o Gesù cammina sull'acqua. Significa l'acqua, che simbolo più meraviglioso della vita dell'acqua. E lui cammina sulle acque, è la vita che ce lo porta. Lo potete leggere in tante, sul piano pratico concreto, ma sul piano simbolico, e alcuni diranno è impossibile che abbia camminato sulle acque, Bibbia altre sì, bon. Ma simbolicamente l'acqua è la vita, e camminare sulle acque significa essere arrivato a un tale livello di leggerezza che le acque ti portano, la vita ti porta, ti solleva, e tu ti lasci portare, una cosa meravigliosa. Perciò, ma farsi portare dalle acque universali della vita significa prima liberarsi dei paraocchi terribili con quali siamo stati cresciuti modo di dire, perché sarebbe piuttosto scresciuti, e veramente
uscire di questa chiusura, di questo che viviamo come in un scafandro che ci impedisce giustamente di unirsi all'acqua e pensiamo di detenere la verità. Allora, siamo degli esseri multidimensionali. Nella Kabbalah cristiana o ebreo ci sono molti livelli, diciamo, di creature che condividono, che partecipano a questa vita dell'universo, e diciamo che i nomi che la Kabbalah cristiana ha dato a queste entità sono i scimmie umani realizzati, perché gli altri sono gli umani animali. Dopo abbiamo gli angeli, gli arcangeli, abbiamo i principati, le virtù, abbiamo le potenze, le dominazioni, i troni, i cherubini, i serafini, e siamo tutto questo tutto il tempo, permanentemente. Perciò, salvo che ogni, diciamo, gerarchia spirituale vive in una dimensione spazio-tempo differente, e ogni spazio-tempo è separato del spazio-tempo immediatamente inferiore o superiore da un vortice, e per attraversare questo vortice e per poter letteralmente fare immersione nello spazio-tempo immediatamente superiore, bisogna avere le chiavi per attraversare questi vortici. E bisogna non solo avere le chiavi, ma bisogna aver raggiunto un livello, diciamo, di vibrazione cellulare sufficientemente elevato per fare che i guardiani della soglia di queste dimensioni ci lasciano passare. E allora è tutto un lavoro straordinario di ricevere le chiavi per attraversare ogni vortice e diventare, diciamo, copartecipativo, consapevole dell'energia, della vibrazione, del lavoro di ogni livello dimensionale, e coparticipativo per lavorare con ogni gerarchia spirituale, ciò che facciamo da sempre ma di quale non siamo consapevoli. Perciò si tratta veramente di cambiare radicalmente il nostro modo di pensare, il nostro modo di concepire il nostro collegamento con la vita, con l'universo, con il tutto, e questo implica assolutamente una rivoluzione cellulare, una mutazione della nostra relazione con le nostre cellule, perché il nostro corpo fisico è un fractal di una galassia, ogni cellula è una stella in riduzione, perciò che siamo tutti portatori di polvere stellare, perché ogni cellula è una condensazione della vita stellare universale. E se volete, quando la notte guardiamo il grande cielo meraviglioso che ci offre questo spettacolo assolutamente indescrittibile, ogni cellula nostra comincia a cantare, perché comincia a ricordarsi da dove viene, delle sue origini stellari, salvo che noi blocchiamo questo ricordo cellulare, e allora tutto il lavoro che ci permette di attraversare, diciamo, i vortici multidimensionali passa dall'aiutare le nostre cellule a ricordarsi che la loro origine è stellare, e che siamo come dei bonsai. Il corpo fisico è come una galassia ridotta alla sua espressione spaziale minimale, ma che porta in sé l'infinità di tutti i possibili contenuti dall'eternità del tempo. E di là, mano a mano che liberiamo questa memoria stellare che c'è in noi,
straordinariamente usciamo del tempo terrestre, ci liberiamo di tutte le limitazioni indotte dalle credenze, dall'identificazione con lo spazio-tempo terrestre in quale il nostro corpo sta vivendo, ma in quale mentre il corpo sta vivendo questo, la nostra anima, la nostra psiche, la nostra essenza aspettano che ci svegliamo e che usciamo precisamente di questa illusione del tempo e dello spazio terrestre. E che ritroviamo, recuperiamo l'integralità dell'essenza di ognuno di noi, portiamo il divino in noi, il divino alcuni lo negano, perciò chiamiamolo la vita dell'universo che è presente dappertutto, che non fa selezione, io sono la vita dell'universo, ma non mi piace questi fiori, perciò non darò più la vita a questi fiori, questo tipo di animale mi è antipatico, perciò non lo vado più a alimentare. Non è così, la vita è dappertutto e per tutti, e perciò che possiamo chiamare Dio o qualsiasi o la forza di unità o la presenza assoluta o la coscienza dell'universo, non importa, o qualsiasi nome che tutte le religioni hanno dato, sempre lo stesso concetto, è la vita che c'è dietro l'apparenza. E più ci colleghiamo a questa vita che c'è dietro dell'apparenza, più l'apparenza cambia e più si trasforma in realtà. E il reale è qualcosa di indescrittibile, perché il reale o la vita è come un sigillo che muta permanentemente, che ci permette di rivelarci a dei livelli di espressione, di meravigliamento che non sono espressibili attraverso la parola. Questo è l'importanza di recuperare la nostra diciamo, natura multidimensionale.